La mobilitazione c'è stata in parecchi. Più di una settimana fa sono accorsi al capezzale del ponte Petrusa, amputato, rimasto in sospeso, tagliato perché ritenuto dai tecnici dell'ANAS, dopo accurati accertamenti, non più idoneo ad essere transitato. Un tratto importante, nevralgico, che collegava Agrigento con Favara e quindi con il carcere, e collegava anche attraverso l'area modernata 640 la parte nord della città dei Templi con la zona sud, compreso l'ospedale San Giovanni di Dio. Da circa 6 mesi vanno in scena una serie di disagi, di gravi inconvenienti, a farne le spese semplici automobilisti di passaggio, ma anche gli imprenditori, studenti, gli agenti di polizia penitenziaria, i soccorritori. Il 13 maggio scorso era stata la CISL agrigentina, raccogliendo le adesioni di rappresentanti delle istituzioni locali, ma anche di altre organizzazioni e associazioni impegnate nel territorio, ad organizzare un sit-in, il sit-in dell'indignazione, proprio a ridosso del viadotto che non c'è più. Ora, a distanza di qualche giorno, il sindacato guidato da Maurizio Saia torna alla carica e annuncia per domani, martedì 23 maggio, alle ore 10, una missione in prefettura. I dirigenti dell'organizzazione, assieme ad una delegazione del Comitato Spontaneo dei Residenti di Contrada Petrusa, Legambiente, l'Associazione Nazionale Costruttori Edili, la Confecommercio, l'Arci di Favara, l'Associazione Calitera di Favara, i consiglieri comunali di Favara e Agrigento, Laura Mossuto, Marilio Chiapparo, Rossana Castronovo, Salvatore Giudice, Salvatore Fanara, Sergio Caramazza, Vito Maglio, Carmelo Castronovo, Marcella Carlisi, Nuccia Palermo e Marco Vullo consegneranno al prefetto di Agrigento Nicola Diomede una lettera per chiedere il suo autorevole intervento affinché, spiega Saia, si possano eseguire i lavori con le stesse modalità e con la stessa tempistica utilizzata per le opere realizzate in occasione del prossimo G7 di Taormina, eventualmente anche attraverso una richiesta di intervento della forza di pronto intervento per le pubbliche calamità.